Ilarione, il saggio Frassino, ci ha appena ricordato quanto è importante avere sempre in mente il nostro luogo del cuore, che è contemporaneamente radice e viaggio, approdo e faro per la nostra vita. Ora è giunto il momento di presentarvi la nuova straordinaria creatura di canna che da questa magica notte abiterà la dimora che Panfranco ha ideato e costruito per me e per tutte le meraviglie evocate dall'amore del suo genio.
una ragazza dalle gote di rosa, gli occhi di azzurra giada, il sorriso di sole. La sua storia inizia come una favola. Divenne principessa, adorata dai suoi figli e dal popolo tutto, già regina nel cuore, di generosa partecipazione. Là dove le delusioni familiari furono dolorose, fu l'amore per il prossimo a darle la gioia. Così la ricordiamo stretta in un abbraccio a Madre Teresa di Calcutta, in Bosnia, tra i campi minati della guerra, in India, per la lotta alla povertà, in Africa, tra i mutilati, sempre tra gli ultimi, i senza tetto, i tossicodipendenti, gli ammalati. La sua timidezza si tramutò in forza per diventare un emblema di solidarietà. Eroina del contemporaneo, prodiga e profondamente umana come mai nessuno dei regnanti, bella, bella e forte di pietas, la rosa d'Inghilterra. Le luci accese sulle ceneri del mondo fino al fuoco finale, in una notte d'estate, sull'asfalto di Parigi. E da allora, la sua figura di madre amorevole e attivista generosa fu eterna. Più che una favola, quella di Lady Di, è una promessa di speranza. Principessa senza regno, perché di ogni regno, principessa dell'umanità. Goodbye, Rose Rose. May you ever grow in our hearts. You are the greatest place to sense where lives were torn apart. You called out to our country and you whispered to those in pain. Now you belong to heaven and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset when the rain set in. And your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burned out long before. Che si spalanchino dunque le porte della mia dimora a lei. Loveliness we've lost is empty days. Your footsteps will always fall along
candles burned out long before. Thank you.